Alla nuova Red Arena arriva la prima sconfitta casalinga per la Virtus Francavilla. La Turris di rimonta rende inutile il rigore trasformato da Maiorino subito dopo l'intervallo. Termina 2-1 in favore dei corallini, che allungano in classifica a più 5 sulla formazione di Taurino. Per vedere il primo tiro in porta della partita bisogna attendere il tredicesimo. Tascone prende la mira da fuori aria e calcio centrale, facile presa di Nobile. Al diciottesimo, prima grande occasione dell'incontro, Caporale recupera palla, sprinta sulla sinistra e trova Ekuban in profondità, che dall'interno dell'area calcia e trova l'opposizione provvidenziale di Perina. Al ventunesimo, pallone perso a centrocampo dalla Virtus e rapida ripartenza della Turris con la conclusione di Santaniello, che però non c'entra la porta. Al ventottesimo, prima vera chance anche per gli ospiti, Santaniello si incune in area di rigore e dalla sinistra c'entra lo specchio della porta con Nobile, che ancora una volta mette in mostra i propri riflessi. Un minuto più tardi, occasionissima per i biancazzurri, Maiorino lancia Pierno, che pesca in aria la sponda di Cecua proprio per Maiorino, il cui tiro però viene respinto con i piedi da Perina. Alla mezz'ora è la volta della Turris, Leonetti prende la mira da fuori e calcia verso il primo palo, ennesima respinta a mano aperta di Nobile, che salva i suoi. A inizio secondo tempo la Virtus parte forte e si vede assegnare un calcio di rigore al 47esimo. Sul dischetto va Maiorino, il numero 7 esplode dagli 11 metri, un bolide che gonfia la rete proprio sotto la curva sud della nuova Red Arena, impazzisce di gioia. Dopo il vantaggio provano a scuotersi gli ospiti. Al 57esimo Leonetti ci prova direttamente da fermo, ma il suo calcio di punizione viene neutralizzato dal solito attento Nobile. All'ora di gioco arriva il tocco vincente sotto porta di Santaniello, fuga sulla sinistra di Leonetti, che entra in aria e serve sulla sinistra il numero 9 Corallino, che non può sbagliare, fa 1-1. Prende fiducia la Turris, che ci prova con una serie di conclusioni dalla distanza. Così Sportillo inserisce forze fresche dopo Perez al 73esimo, dentro anche Franco e Tulissi, e passaggio al 3-4-3. A 7 dalla fine, la doccia gelata per i biancazzurri. Arriva il gol del sorpasso degli ospiti, targato Pavone, che imbuca ancora una volta la retroguardia biancazzurra e fa 1-2. All'84esimo occasione per il pari della Virtus, Turisti ci prova da fuori, ma il pallone finisce fuori di un soffio. Termina con il forza in biancazzurro, ma senza che il risultato cambi. La Turris espugna Francavilla Fontana e si assicura 3 punti preziosi per la classifica.